atto preventivo nella divina volontà offerta del mattino nella divina volontà o cuore immacolato di maria madre regina della divina volontà io ti supplico per i meriti infiniti del sacro cuore di gesù e per le grazie che dio ti ha concesso fin dalla tua immacolata concezione la grazia di non peccare mai più sacratissimo cuore di gesù io sono un povero indegno peccatore e ti chiedo la grazia di permettere a tua madre ed a luisa di formare in me gli atti divini che hai ottenuto per me e per tutti questi atti sono i più preziosi di tutti perché essi portano il potere eterno del tuo fiat ed attendono il mio sì sia fatta la tua volontà fiat volontas tua perciò vi supplico gesù maria e luisa di accompagnarmi ora mentre prego io sono nulla e dio è tutto vieni divina volontà a regnare in me vieni padre celeste a battere nel mio cuore e a muoverti nella mia volontà vieni adorato figlio a fluire nel mio sangue da pensare nel mio intelletto vieni spirito santo a respirare nei miei polmoni e a ricordare nella mia memoria io mi fondo nella divina volontà e metto il mio ti amo ti adoro e ti benedico dio nei fiat della creazione con il mio ti amo la mia anima si biloca nella creazione dei cieli e della terra ti amo nelle stelle nel sole nella luna e nei cieli ti amo nella terra nelle acque e in ogni creatura vivente che mio padre ha creato per amore di me affinché io possa ricambiare amore per amore ora entro nella santissima umanità di gesù che abbraccia tutti gli umani metto il mio ti adoro gesù in ogni tuo respiro battito di cuore pensiero parola e passo ti adoro nei sermoni della tua vita pubblica nei miracoli che hai compiuto nei sacramenti che hai istituito e nelle più intime fibre del tuo cuore ti benedico gesù in ogni tua lacrima in ogni colpo ferita spina e in ogni goccia di sangue che hai diffuso e che ha diffuso luce per la vita di ogni essere umano ti benedico in tutte le tue preghiere riparazioni offerte e in ognuno degli atti interiori e delle pene che hai sofferto fino all'ultimo alito sulla croce io unisco la tua vita e tutti i tuoi atti gesù al mio ti amo ti adoro e ti benedico ora entro negli atti di mia madre maria e di luisa metto il mio grazie in ogni pensiero parole ed azione di maria e di luisa grazie nelle gioie nei dolori della redenzione di gesù e della santificazione dello spirito santo fuso in questi atti faccio fluire il mio ti amo e ti benedico ti benedico dio nei rapporti di ogni creatura per riempire i loro atti di luce e di vita per riempire gli atti di adamo ed eva dei patriarchi e dei profeti di tutte le anime del passato del presente e del futuro delle anime sante del purgatorio degli angeli e dei santi ora faccio miei questi atti e li offro a te mio tenero ed amorevole padre possano essi aumentare la gloria dei tuoi figli e possano glorificare soddisfare e onorare te per conto loro e ora incominciamo il nostro giorno con i nostri atti divini fusi insieme grazie santissima trinità per avermi permesso di unirmi a te per mezzo della preghiera del tuo operato eterno venga il tuo regno e sia fatta la tua volontà in terra come in cielo fiat